Seconda favola, la farfalla dalle ali di cristallo. C'era una volta, nella foresta di Scanova, una piccola farfalla triste e sola. Le sue sorelle e sua madre non la definivano neanche una farfalla. Non sapevano come identificarla. Lei era bruttina. Le sue sorelle e sua madre erano stupende. Volavano da un fiore all'altro con delle ali bellissime, colorate e piene di sfumature astratte. Lei non sapeva nemmeno volare. Ogni giorno si sedeva sotto i fiori ed osservava invidiosa tutte le belle creature alate della foresta. Un giorno la piccola farfalla, sola e triste, piangeva sulla riva del lago Infinity. Era rimasta sola mentre le sue sorelle erano volate per la foresta a sfoderare la loro maestosa bellezza. All'improvviso, la piccola farfalla udì una voce. «Ehi tu! Tu che piangi?» La farfalla si guardò intorno, ma non vide nessuno. Chi era che le stava parlando? E soprattutto, chi poteva essere a dare confidenza a un essere come lei, visto che era emarginata da tutte le creature della foresta? «Sono qui!» Guarda di fronte a te. L'acqua del lago si alzò e come un dipinto disegnò un pesce meraviglioso. Era di colore oro e argento. Ti potevi specchiare in quel pesce talmente che era limpido e cristallino. Era incantevole quella creatura agli occhi della piccola farfalla triste e sola per il suo aspetto non gradevole. «Chi sei?» la farfalla chiese, incantata per tanta meraviglia. «Sono la regina del lago», la stupenda creatura rispose. La piccola farfalla triste la guardava affascinata, ammirando la sua avvenenza. «Io ero come te. Anch'io ero triste e piangevo nascondendomi», disse la regina del lago, comprendendo lo stato d'animo della farfallina. «Cosa devo fare? Tutte le mie sorelle sono belle e io no. Puoi aiutarmi a diventare come loro?» chiese la farfalla, accendendo in sé un pochino di speranza. «No! Tu sarai molto più amena delle tue sorelle. Vieni da me, io posso aiutarti a diventarlo», rispose la regina del lago, dando colore alle illusioni della farfallina bruttina. Mentre la farfalla parlava con la regina del lago, le sue sorelle e sua madre erano di ritorno a casa. Pettegole e Impiccione si incuriosirono guardando da lontano l'esclusa dalla famiglia. La farfalla entrò nel lago e pochi istanti dopo uscì dall'acqua. Le sue sorelle, sua madre e le creature della foresta restarono incantate e stupite da tanta bellezza. La piccola farfalla, che era brutta, diventò una farfalla meravigliosa e incantevole. Il suo splendore era stratosferico. Le sue ali erano di mille sfumature. Quando era notte, le sue ali diventavano blu e argento. Il colore del cielo stellato. Di giorno le sue ali erano
oro e celeste. In esse si riflettevano il cielo e i raggi del sole. Quando volava di notte nella foresta, gli alberi, i fiori e ogni piccola parte della natura erano illuminati da raggi blu e argento. Il cielo di notte rifletteva nelle ali dell'incantevole farfalla e la luce delle stelle si rifletteva nelle sue ali affascinanti e la foresta sembrava accarezzata da polvere di fata. Di giorno le ali cristalline della splendida creatura erano il ritratto dei raggi del sole e quando lei volava per la foresta regalava alla natura infiniti arcobaleni. Aveva smesso di essere emarginata per la sua bruttezza. Da quel giorno, sua madre, le sue sorelle e le altre creature della foresta invidiavano lei per la sua straordinaria maestosità. Diventò la regina delle farfalle di Scanuva. Finalmente la farfalla non era più triste e sola. Tutti gli altri esseri avevano smesso di burlarsi di lei. Avevano cessato di insultarla e disprezzarla. Adesso riuscivano solo ad ammirarla e a restare incantati per la magia che emanava con la sua splendida grazia. La farfalla non provava più tristezza e solitudine. Volava felice e spensierata con le sue ali di cristallo. Vi aspetto alla prossima!